Vengono una volta sette settimane Ma pure a me, pure a me Cioè mamma mia il Brody è proprio immemorabile Poverini, siamo qui a facciarsi ma ha fatto 25 litani Stiamo vicini, stiamo vicini, stiamo vicini Ho solo la P20, vado a stare in California Ho ancora 70 la P20 Io da me c'ho un team intero Vengo a fai stati per la P20 Vado a stare a casa che non c'è niente Eh vado da Cree che stiamo troppo splittati Mi pingate un'arma pesante? Eeeh Grandissimo No no ce l'oro io Stanno fai tanto qua dentro Sì vai Già prenditi sto plazzo e... Arrivo Si ma c'ho la bianca che palle Ritiro il true Madonna non avrebbe io usato nessuna... Leggenza oltre qua Con te? Ehi! E poi è venuta la voglia di impularmi off E' zitto Lascio la carabina carabina Sì tu sei sgravo quella carabina Sì però vorrei una blu Grazie Vai c'ho la jump ad where we go Ma però vorrei Fare la clip Ma poi io rossico un sacco quando succedono queste cose Perchè se ci parto da inizio partita a dire Oh faccio i 4k Avrei fare anche il lato più gente Avrei fatto una maria di cose Comunque best combo flat arco C'è la cristo santo E' voto Calpe Abbiamo un nuovo libero uccisione Guarda la cia C'è un nuovo libero uccisione Ma non è detta il capo a tavola Qua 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 Trampo di una luce Sotto a zero Oh no sotto Da me da me sotto da me sotto da me C'è la giola il re E tu chi sei? E tu chi sei? E tu chi sei? E fammi finire Ah c'è che palle Fatti i danni legit E non ti fari niente Ma il pass è andato proprio via Se ricordi a me E chi si fa? Ci vediamo su No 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 Eccolo Ah è ancora qua dentro Ma sta scappando Ma sta scappando E' fu il viola Pingalo pingalo Ah patò Ah patò I won il pat Ricarico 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 C'è uno mi finisce Non è vero Non è vero Oh shit Ma stai scherzando Ricarico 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 Mi faccio l'upini su Non me lo so il fu il Io mi faccio l'upini su ho detto Ah per dirmi Non so fu il Un momento Grazie mille Batteri quante ne avete Questa roba ci mette Zero E' un'eternità Lascio un ricordino No no che fai da no Assistenza Statico Sì Gli attenzione Ricarico C'è Hai convinto Ricarico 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 No zi Fatto Lo usato così tanto Che era impossibile da me da me da me da me shift sei mutato davanti a me one shot una valk è andata dietro la casa dietro la casa non è dentro qua da me guarda me carcato mirage mirage one fra la volta è da me da me ragazzi magari one no mi finisce la nostra ero sono due sono due sono due lotte nel one mi finisce non so perché io vengo da te shift madonna dai che sfiga arrivo shift arrivo shift arrivo shift curati arriva ricarica raga c'è no no perché mi hai fatto I muoctebrelli c'è un altro team c'è un full team ha finito le cure C'è un full team C'è un full team Ho finito le cure Forre esseri subito dietro No, devo fare il killarlo, Shift, aiuto. Ma Shift non parla! Shift, fai il kill, spara, non stai facendo nulla. Gli ho cacca di con il robo, ho recuperato coso. Ho finito i golfi. Stanno la nostra palla, io direi il rilassaggio del drone. Ma bravo, spara, spara. Ma questo è un altro team. Sento passi vicino a me. Ah, non è stato, non è stato loro. Ah no, non è stato noi. Sento passi. Fai lontano, non è stato così. Chi, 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 chi. Chari, chari, chari. Chari, io provo di prenda. Chari, io provo di prenda. Chari, io provo di prenda. Chari, chari, chari. no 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 madonna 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 ti ho tenuti belli occupati direi Sio, quante batterie avete? Urgente Da me, da me, da me Raga, stiamo vicini? Raga, vicini C'ho un team da me Eh, Cristo Dio, è due ore che sto dicendo vicini Non dico te Arati, arati, arati Sio, qua hanno restato da me dove sta dove sta raga ve lo fate da me hanno restato e stanno fuori 6 da me l'altra data alleggiare un bel po ma scusami questi che hanno restato dove cazzarola sono andati hanno preso il tunnel hanno preso il tunnel no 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 sono particelle in aria non so che cosa so siccome c'ho tutto lo giro c'è fuoco magari nel riempio di grave la legge c'è non c'è c'è qualcosa non c'è non c'è c'è non c'è per abilità servono munizioni leggeri non c'è ma domani e Rivolgere l'attenzione agli assistenti di volo che ci mostrano come precipitare verso morte certa. Ecco lì, è da solo, è da solo, vado, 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 vado. Arriga, pugni. Ma che cazzo lo sta fa? Ciao. Oh, dov'è? Oh, dov'è? Sì, vado, vado. Sì, sì, vado pure. Sì, vado pure. Dobbiamo perdere tempo, ragazzi. Ho trovato la scusa perfetta. Eh, regà, eravamo fuori safe, eh? Buongiorno. Eh, comunque gli ho dato tre cazzotti quei zai. Quella britava. A me? Son tre, son tre, son tre. Eh, vabbè, triple decrepita, regà, questi ci squagliano, occhio. Io c'ho la giampa, te. Ho smirato, ho smirato. Si, squagliano. No. Che se ne stanno andando loro? Dove, dove, pinga? Sì, sì, li vedo, li vedo, li vedo. Ah, ce ne stanno caffando con me. Vogliono un airdrop. Sì, sì. Eh, sì. Qua sotto, qua sotto. Qua sotto. Qua sotto. Per casa. Per casa. Per casa. fermo non finirli non finirli faccio danni dove è quell'altro dove è quell'altro? a terra no no pure quell'altro c'ha pure quell'altro c'ha il resto si pure quell'altro c'ha il resto ah no morto ha quittato si allora non lo vedevo c'è un arco così mi farmi 4k no 2005 triple take triple take oh triple take buono dai eh vai farmi 4k ah io ho rato q in questa partita a parte quello l'ha filato si si l'ho tenuto mamma mia l'ho tenuto gli hai fatto una roba non sono un 30 lì eh eh ha craccato 14 non l'avevi craccato nooo si io 8 danni li facevo i 3k dai si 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 ma io che affassi ma che vuoi eh lo so però sai che figata tu partite di fila ma siamo in strict da tre eh ma io non sono in foca con valk ah si ma stai a me stai a vedere corti no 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 Grazie.